Volevo solo dire che Cesare, come abbiamo ricordato, aveva molteplici interessi, era una poliedricità di interessi. Tra questi c'era anche la poesia che condividevamo. È una passione che ci portava a leggere e a scambiarci delle poesie. Come ricordavano poc'anzi Paolo e Rita, amava molto la cultura francese. E quindi conosceva bene la letteratura e la poesia francese. Tra le tante, la vasta produzione di Jacques Prévert, la poesia da lui preferita era Barbara, che lui leggeva, cioè meglio, non leggeva, conosceva a memoria e la recitava in francese. Una poesia d'amore e di guerra. Una poesia intensa, molto bella, non tra le più conosciute e più abusate di Prévert. Quindi io questa sera vorrei leggere questa poesia così come facevo per lui, come se lui fosse qui, perché nessuno muore sulla terra finché vive nel cuore di chi resta. Barbara. Ricorda di Barbara. Pioveva senza sosta quel giorno su Brest e tu camminavi sorridente, serena, rapita, grondante sotto la pioggia. Ricorda di Barbara, come pioveva su Brest e io ti ho incontrata a Rue de Sion. Tu sorridevi e anch'io sorridevo. Ricorda di Barbara, tu che io non conoscevo, tu che non mi conoscevi, ricordati quel giorno ad ogni costo, non lo dimenticare. Un uomo si era rifugiato sotto un portico e ha gridato il tuo nome, Barbara! E sei corsa verso di lui sotto la pioggia, grondante, rapita, rasserenata, e ti sei gettata tra le sue braccia. Ricordati questo, Barbara. E non mi rimproverare di darti del tu. Io dico tu a tutti quelli che amo, anche se una sola volta li ho veduti. Io dico tu a tutti quelli che si amano, anche se non li conosco. Ricordati, Barbara, non dimenticare questa pioggia buona e felice. Sul tuo volto felice, su questa città felice, questa pioggia sul mare, sull'arsenale, sul battello d'Ossean. Oh Barbara, che coglionata la guerra! Che ne hai di te ora, sotto questa pioggia di ferro, di fuoco, d'acciaio, di sangue? E l'uomo che ti stringeva tra le braccia amorosamente è morto, disperso o è ancora vivo? Oh Barbara, piove senza sosta su Brest, come pioveva allora. Ma non è più la stessa cosa, e tutto è crollato. È una pioggia di lutti terribili e desolata. Non c'è nemmeno più la tempesta di ferro, d'acciaio e di sangue, ma semplicemente una tempesta di nuvole che crepano come i cani che speriscono sul filo dell'acqua a Brest e vanno a imputridire lontano, lontano. Molto lontano da Brest, dove non vi è più nulla.